musica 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 2 1 vai anticipa a destra 3 vai destra 4 destra 4 200 brutto 200 brutto e sinistra 3 più gira 200 brutto e sinistra 3 più gira per destra 4 gira per destra 4 per sinistra 3 lunga per destra 3 più dopo si per destra 3 più dopo si occhio 50 destra 5 per sinistra 4 si sinistra 4 si 50 e destra 3 meno lunga destra 3 meno lunga per sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga 50 e sinistra 3 sinistra 3 in sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga per destra 3 più lunga sinistra 3 lunga per destra 3 più lunga destra 3 più lunga 30, destra 3 più destra 3 più in destra 3 destra 3, occhio al ponte 50 sinistra 3 sinistra 5 sinistra 5, 50 sinistra 4 meno brutta sinistra 4 meno brutta, occhio sinistra 4 meno lunga apre sinistra 4 meno lunga apre 100 e sinistra 5 sfiora per destra 4 sinistra 5 sfiora per destra 4 per sinistra 4 attenzione Sinistra 4 attenzione Per destra 3 Destra 3 Destra 3 80 E sinistra 2 più gira Sinistra 2 più gira Più gira per destra 4 Gira per destra 4 Destra 4 30 Destra 3 chiude 2 Destra 3 chiude 2 E sinistra 3 gira Chiude 2 Sinistra 3 gira Gira 150 gira, 150 e destra a 4 vai 150 destra a 4 vai Zuka ochio destra a 4 vai, 50 e destra a 4 lunga apre, ochio tranquillo, allo zip sinistra 3 lunga, allo zip sinistra 3 lunga, 80 80 destra a 4 forse avrò più forte Gerdano 80, destra a 4, 150 va piano, 150 e sinistra a 4 si poco 50 e destra a 3 più sinistra a 4 si poco, calma 50 e destra a 3 più destra a 3 più 100, e bivio sinistra 2 meno dentro pulito bivio sinistra 2 meno, dentro pulito pallo pulito, vedi che ti scivola perché c'è sabbia vai 100 sinistra a 5 vai, marcia sinistra a 5 sinistra a 5, 50 destra a 4 lunga chiude a 3, attenzione chiude a 3 meno, attenzione chiude a 3 meno, attenzione 50, destra a 3 destra a 3 per sinistra a 4 lunga destra a 3 per sinistra a 4 lunga sinistra a 4 lunga per destra a 4 lunga per destra a 4 per sinistra a 4 sinistra a 4 e sinistra a 4 sinistra a 4 e sinistra a 4 30 e destra 3 destra 3 in destra 4 meno per sinistra 4 sinistra 4 lunga 100 e destra 5 60 e sinistra 5 100 e destra 3 100 sinistra 5 100 sinistra 5 100, sinistra 5 100 e destra 5 destra 5 per sinistra 3 destra 5 per sinistra 3, occhiala sinistra 3 sinistra 3 100 100, destra 5 brutta destra 5 brutta 30 e sinistra 3 più lunga brutta sinistra 3 più lunga brutta brutta, in sinistra 5 sinistra 5, 50 e sull'asfalto alle canne sull'asfalto, sinistra 4 più lunga 2 volte lunga 2 volte, sull'asfalto, attenzione 100 all'albero, destra 4 più taglia all'albero, destra 4 più taglia sinistra 5 sinistra 5, 150 occhio su 150 destra 5, 100 100 brutto, occhio al 100 brutto 182 destra 4 meno, attenzione destra 4 meno, attenzione attenzione destra 5, 50 destra 5, 50, destra 4 per sinistra sinistra 4 meno destra 4 per sinistra 4 meno occhio alla sinistra 4 sinistra 4 meno, 50 e destra 4 chiude 3 chiude 3, destra 4 chiude 3 per sinistra 3 sinistra 3 in sinistra 3 sinistra 3, sinistra 3 occhio a destra 3 sull'asfalto occhio alla destra 3 attenzione destra 3, 80 e sinistra 3 sinistra 3 per destra 4 lunga destra 4 Lunga, vedi che cacca c'è asfalto, 100 dopo asfalto, dopo asfalto, asfalto e sacrifica sinistra 3 meno, stacco beng sinistra 3 meno, vai Lunga, Lunga chiude, Lunga chiude per destra 3, occhio e mi è finita la prova Giorla, vai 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 bravissimo minchia, hai sentito il video gioco con le McCree? 182 scendiamo un po' da, 182